Ciao a tutti e bentornati nel mio bagno. Io sono tornato da poco da Grosseto, che poi praticamente il filmato, il video che avete visto, no? Nella scorsa uscita. Però io in realtà sono tornato da poco e io lì da Fulco, dal dottor Abate, ho acquistato dei prodotti, no? Perché non li avevo mai provati, adesso abbiamo visto come li fanno. Abbiamo sentito tutto quello che aveva da dirci, che peraltro ho trovato molto interessante, e però adesso li vado a provare per voi. Però prima di provarli, io direi che ci ascoltiamo la sigla. Sigla! Eccoci qui. Allora, partiamo dal packaging. Io non l'ho ancora aperti, se voi vedete questo è integro, intatto. E partiamo dal packaging che è veramente bello. Cioè si vede che il dottor Abate, che tra l'altro è colui che crea sia la ricetta del sapone che la profumazione del sapone. Quindi, nel senso, non è solo il proprietario di un'azienda, ma è il motore dell'azienda, è la fucina delle idee dell'azienda. E questo secondo me non ha prezzo, no? Per me oggi aver parlato con chi detiene l'azienda, ma anche chi produce o quantomeno idea i prodotti dell'azienda dalla A alla Z, questo per me non ha avuto prezzo, è stata veramente un'esperienza superiore a ogni cosa possibile. Comunque, li andiamo ad aprire, abbiamo il coltellino svizzero e li apriamo qui sotto. Apriamo il soap, il sapone. Qui noi vediamo che insomma c'è un how to use, ok, in italiano e in inglese, quindi come utilizzare il sapone, e poi i principi attivi, ok? Principi attivi che praticamente sono estratto di zafferano, che c'è in tutti i prodotti di Abate di Lamantia. In questo abbiamo anche i tre latti, quindi mucca, asino e capra, ok? Il principio olfattivo, no? Al di là poi dopo delle peculiarità di questi latti che vanno, no, a idratare la pelle piuttosto che allora, il latte di mucca praticamente idrata la pelle in maniera gentile, il latte di capra contrasta gli effetti dell'esposizione al sole e agli agenti esterni, quindi smog in generale. E poi il latte di asina ribilancia la protezione idrolipidica della pelle, performando una formidabile azione anti-arrossamento, ok? Quindi, ecco, quello che lui ci ha detto, no? Questi saponi, eccolo qua, lo andiamo a vedere qui, che poi sono, guardate quanto è bello, la scatola interamente in alluminio, in latta. Questa secondo me è un tocco di classe non da poco. Ora è vero, il set costa, ragazzi, il set costa, ma per quanto mi riguarda la qualità si paga e deve essere pagata. Ok? Io non sono assolutamente affiliato ad Abate di Lamantia, per cui non ho ragione di parlarne bene o male se non quella che è la mia impressione. Ok? Ci tengo a dire questo, come l'ho detto anche a lui. È evidente che però, cioè ragazzi, quando c'è un packaging bellissimo, no? Questo è la colonia, quindi l'ultima cosa che utilizzeremo, dove abbiamo
i loro riferimenti social, che sembra una fesseria, ma voi che cosa state facendo adesso? State guardando me su un social. Mm? Quindi questo strizza l'occhio al fatto che l'azienda è un'azienda molto giovane. Molto giovane, infatti io quando sono arrivato lì non vi nascondo che ero un po' teso, perché immaginavo di trovarmi davanti al proprietario della Ferrari, che non ho ancora provato, ma insomma la Ferrari io non l'ho mai provata, non l'ho mai guidata, no? Ma lo sappiamo cos'è la Ferrari. Cioè io non posso pensare di salire su una Ferrari e dire, secondo me non è di qualità, non è così, non può essere così. Può non piacermi l'auto sportiva, posso non permettermela l'auto sportiva, ma non posso dire che la Ferrari non è la Ferrari perché questo è universalmente riconosciuto. Detto questo, io mi immaginavo, no, il proprietario di un'azienda affermata che esporta tantissimo, come abbiamo visto, e che produce prodotti di livello veramente alto, forse il più alto che abbiamo in Italia, sia come fascia di prezzo che come qualità delle materie prime. Ma mi aspettavo un uomo sulla cinquantina, invece mi sono trovato davanti un ragazzo della mia età, con le idee molto chiare, che ha parlato in maniera veramente schietta di tutto quello che lui fa e ne ha parlato in maniera esaustiva, ma soprattutto trasmettendo a me personalmente, non so a voi, una passione che, cioè, ragazzi, lì c'è passione, c'è capacità, c'è investimento, perché chiaramente hanno investito, c'è cura del particolare, c'è tutto, c'è tutto. Quindi noi adesso ci andiamo ad aprire anche la colonia. Mm? E la colonia la troviamo nella loro scatolina, che veramente a me questa ricorda un alchimista, no? Il nome di questa grafica tipica di Abate della Mantia, ecco qua, mi ricorda, io quando la vedo il nome della rosa, in testa c'ho il nome della rosa, un'abbazia medievale dove profumi e sapere non alla portata di tutti si andavano a incontrare, no? E questo lui fa questo. Oltre alla colonia ci andiamo ad aprire l'aftershave. Lo apriamo qui sotto e guardate, cioè, questa è una fesseria, no? È una stupidaggine questa cosa. Però lui ci ha pensato, loro ci hanno pensato, sono stati attenti anche a questo. Questo è l'aftershave. Vediamo qui linci, acqua, alcol, glicerina e zafferano, estratto di zafferano, olio di semi di ricino, fragranza, tocoperolo, acido ascorbico, alcol benzilico, etilexilglicerina, sodio deidroacetato. Insomma, ragazzi, sugli ingredienti non ci sono dubbi, sul packaging non ci sono dubbi, sul profumo io vi dico che, allora, intanto una cosa, quando si va dentro il negozio di Abate della Mantia, voi dovete andare con l'idea di farvi una chiacchierata al di là di comprare i loro prodotti. Perché? Perché loro ci tengono a raccontarveli. E allora io vi dico che li ho annusati tutti e 12. Ce n'è qualcuno che ha incontrato i miei gusti meno di altri, ma comunque tendenzialmente l'avrei comprati tutti e 12. Ok? Vi dico cosa non ho comprato. Non ho comprato Garibaldi, che mi è piaciuto moltissimo, Buttero, che mi è piaciuto moltissimo, ma d'altra parte, come tutti sappiamo, questi prodotti hanno un costo e io ho comprato quello che insomma ho ritenuto mi piacesse di più. Ok? Non vi nascondo, perché io, ragazzi, non mi piace sembrare prezzolato, perché così non è. Per cui non vi nascondo che il dottor Abate, Fulco per me, per voi il dottor Abate, ci ha tenuto a omaggiarmi del pennello di Abate della Mantia, spiegandomi anche la filosofia che c'è dietro questo pennello, no? È un pennello di cinghiale.
ok? Un pennello di cinghiale che ha un costo elevatissimo per essere un pennello di cinghiale, però il packaging è molto bello, però il manico è uno spettacolo, oggettivamente, c'ha questo colore viola da dandy, ma soprattutto lui ci ha tenuto a spiegarmi che ha fatto in modo di tagliare le fibre naturali con la stessa forma del bulb shape del tasso, ok? Che è leggermente diversa da quello di cinghiale. Quindi mi ha proposto di provarlo in una sbarbata facendo metà faccia con questo e metà faccia casomai con un pennello Omega. E io questo lo farò e lo farò in un video. Ok? Così vi dirò se effettivamente c'è una differenza o no in questa idea di pennello che ha realizzato. Cosa mi piace molto della sua linea? Che quando noi andiamo a prendere la colonia, solo la colonia, perché come vedete qui non c'è, e qui nemmeno, ok? Nella colonia ci sono le note, la piramide olfattiva e l'aroma in generale. Quindi noi qui abbiamo questa colonia che si chiama Fufluns, ok? L'aroma generale è di vigneto brinato, quindi un vigneto, no? Alle prime ore dell'alba, alla mattina. E lui questo aroma lo ottiene con delle note di testa di uva ed erba verde, note di cuore di violetta, moghetto e gelsomino, note di fondo di fieno, fava tonka e tuia. Ok? Io lo vado ad aprire e lo vado ad annusare. Mi ricorda vagamente, molto vagamente. Adesso vi descrivo una scena. Io abito a Viterbo. Bene, c'è un signore qui dietro casa mia che d'inverno, qui in centro storico, all'approssimarsi dell'inverno, fa il vino. Benissimo. L'odore che io sento è quello delle botti quando lui le prepara, ok? Che quindi hanno l'odore ancora del vino casomai dell'anno prima, quindi questo odore di uva fermentata, che in questo caso però è molto addolcita dalle note di gelsomino, violetta e mughetto, no? Quindi non è aspro, non è acre come l'odore delle botti, ma è sostanzialmente quello che quando io vado al lavoro la mattina sento uscire, no? Non c'è nessuno per strada perché esco presto, passeggio per queste strade medievali, tutte pietre, tutte palazzi, e passo lì davanti, pum, ti arriva questa botta di... Bene, questo è l'odore, però molto più dolce, veramente, veramente gradevole. Non lo fosse stato non l'avrei comprato, ok? L'aftershave ha praticamente la stessa profumazione, però leggermente meno potente, ok? Perché? Perché lui ci ha tenuto a spiegarmi che sostanzialmente il profumo è lo stesso, lui lo mette in tutte le cose, no? Quindi sia nel soap che nell'after che nella colonia, ma nella colonia c'è la formulazione giusta perché questo profumo raggiunga la rotondità perfetta. Ecco, anche qui si sente il profumo, eh? Tra l'altro, ecco, io l'ho aperto, ve lo richiudo così vi faccio vedere l'unboxing. Lo andiamo ad aprire. Abbiamo questo giovane bacco che beve latte, molto carino, ok? E lo ha definito latte da rasatura, shaving milk, ok? Se noi andiamo a toccare, è veramente tanto oleoso e è un sapone, diciamo, semiduro. Non è un sapone duro, ma è un semiduro. Chissà se un giorno faranno un hard soap, sarei curioso di provarlo. Lo spero, sinceramente. Caspita, ho pulito il lavandino, ma non l'ho pulito a modo. Mi dispiace, ragazzi. Io adesso vado a bagnare il pennello, a far uscire dell'acqua calda. Non ho avuto tempo, ovviamente, di mettere a mollo il pennello loro di Abate Lamantia, quindi vado a usare un sintetico in Roma
Colosseo, che a me piace molto. Per la rasatura utilizzeremo il Gillette King Camp con le Treat Carbon. Perché? Questo è proprio in onore a Fulco, con il quale, diciamo, durante una chiacchierata è venuto fuori che, insomma, lui ha detto, secondo me le lamette giuste per la barba tua sono le Treat Carbon, le Carbon Steel. Ho detto, guarda, io le uso e mi trovo bene. Ha detto, perché quelle, secondo me, sono quelle. È veramente un appassionato, ragazzi, eh. Cioè, lui è uno di noi, al di là del fatto che possieda un'azienda, che sia il fortunato proprietario di un'azienda di successo, però comunque andiamo a fare, come vedete è un bel sapone duro, cioè semi duro. Molto bene. Pre-barba, ragazzi, non lo sto utilizzando di proposito perché mi voglio godere scusate, ma ho mia madre che mi chiama. Mi voglio godere le proprietà meccaniche di questo sapone, ok? Me lo voglio proprio godere. Allora, ragazzi, partiamo da un presupposto. Io qui dentro di acqua non ne ho messa, come vedete, ok? È appena appena umido era il pennello. Il sapone si è prelevato benissimo. Il profumo di vite è arrivato fortissimo e fa subito una bella crema spessa, no? Con la quantità di acqua che ho messo io, evidentemente. Ma mettiamogliene un altro pochino e andiamo. È un piacere, eh? Io non sto parlando, ragazzi. Vi sto facendo vedere. Mm? Ecco, ovviamente, come sempre, tanto ormai mi conoscete. Mi sono fatto un ricco face lathering e mi sono dimenticato di armare il rasoio. E lo armiamo. Che problema c'è? Si seccherà sto sapone in 20 secondi per armare il rasoio? Non penso. Qualcuno si offenderà perché il rito non è stato portato a compimento nel giusto ordine, ma tutto sommato a me questo interessa veramente poco. Come vi dico sempre, mi sto facendo la barba, raccontandovi un'esperienza. Oh, wow, ragazzi.
Scorrevolezza superlativa. Mm? Eccolo qua, tutto il pelazzo che porta via. Scorrevolezza superlativa. C'ho questo profumo di botte, di vite, che sta lì. In maniera non prepotente. Allora io già mi aspetto la domanda, no? Perché io questa domanda me l'aspetto. Sì, ok, ma per il prezzo che ha è diverso dagli altri saponi? Sì, è diverso. È diverso il viaggio olfattivo, come lo definisce il titolare dell'azienda, è veramente un viaggio. E le profumazioni che lui propone sono tutte profumazioni particolari. Veramente particolari. Mm? Allora, oggi la sbarbata facciamo soltanto pelo e contropelo, senza andare con la terza passata, perché altrimenti poi questo video dura veramente tanto e secondo me quello che è importante di questo video non è tanto la sbarbata, che per carità è sempre centrale, no, nel canale, ma è quello che vi ho detto a premessa della sbarbata. Ho letto da qualche parte che paragonano i saponi di Abate e Lamantia, che sono del tutto vegetali, ai talloati americani. Secondo me no. Vi dico la verità, secondo me non sono paragonabili a un tallowato semplicemente perché sono una cosa diversa. Cioè sarebbe, quello che voglio dire è che ragazzi sarebbe un errore madornale fare un paragone, perché io non posso paragonare un sapone di un'azienda a quello di un'altra. Io secondo me devo cercare di essere oggettivo in ciò che vi dico, ok? E vi dico che ci sono aziende di tutto il mondo che producono ottimi saponi, ma questa è un'eccellenza nostrana, de noantri, come si dice a Roma. Mm?
Allora, ragazzi, cosa vi dico di Abate Ilamantia? Cosa vi dico? Vi dico che per me è stata un'esperienza incredibile, che si sta concludendo con un'esperienza olfattiva, anche se io l'ho già fatta lì, ma l'ho fatta annusando soltanto le colonie, non annusando tutta la serie, cioè partendo dal... Eccolo qui. Mamma mia. È un'esperienza fantastica, è stata un'esperienza fantastica, è stata una bella esperienza e anche un onore per me conoscere il proprietario dell'azienda, perché è una persona secondo me fantastica sotto tantissimi punti di vista, che è sia il punto di vista imprenditoriale ma anche la vastità culturale che lo ha portato poi nel suo percorso di vita a creare Abate Lamantia. E il fatto che lui ecco, abbia fatto di un interesse un business redditizio. Ma al di là di questo, io lo stimo veramente tanto come maestro profumiere, perché vi dico che, ora ripeto, ci sono state colonie che mi sono piaciute di più, colonie che mi sono piaciute di meno, ma sostanzialmente mi sono piaciute tutte. Il viaggio olfattivo secondo me va fatto, nel senso che se voi decidete di andare sul loro sito e acquistare, che poi tra l'altro trovate in descrizione, ma comunque se decidete di andare sul loro sito e acquistare i loro prodotti, non potete, secondo me, comprare 3 soap e non prendere la colonia. Secondo me è un errore. Secondo me vi conviene comprare un set completo, perché è vero, lui lo chiama viaggio olfattivo e viaggio olfattivo è. Cioè io adesso me ne esco di casa perché stasera vado a cena da mia madre con un profumo di vigna che però non è lo stesso che vi ho descritto, no? Annusando il soap e poi l'after o questo da solo. Io addosso, me ne metto un altro po' perché mi piace, ho un profumo di vigna alle prime ore della mattina che però scatena tante altre immagini, tanti altri ricordi nella mia mente partendo dall'uva. Quindi ragazzi, il viaggio olfattivo è un viaggio olfattivo, è vero, costa, però è vero pure che quando avete speso, ragazzi, mi pare che sul sito costi 87 euro, non mi ricordo adesso, perché io poi dopo ho preso più cose anche, però un set completo costi sotto i 100 euro, a meno che non prendete il Crocos, no? Bene, un set completo costa sotto i 100 euro, però vi dura... quanto vi dura? Il sapone magari lo finite in un mese, lo ricomprate, siamo d'accordo, è più caro di tanti altri, ma non è una spesa così tremenda. L'after se ne usa poco, questo vi dura una vita. E il profumo è un profumo, però sono 200 millilitri, cioè è vero, costa, ma sono 200 millilitri di profumo artigianale. Ragazzi, secondo me, che vi dico, secondo me sono veramente top, ragazzi. Veramente top. Per me è stata veramente un bellissimo. Io anzi ti ringrazio Fulco, ti ringrazio tanto per l'esperienza che mi hai fatto vivere e che mi hai permesso di vivere. Grazie. Comunque ragazzi, con questo è tutto e come sempre ci vediamo più vecchi. Ciao!